Io ho preso atto questa mattina che sta per nascere il governo Renzi-Berlusconi. Vale a dire che il voto di fiducia sarà dato da una maggioranza che riguarderà solo il voto di fiducia, che è una maggioranza diversa da quella che poi deve fare le cose tutti i giorni. Perché ha detto Berlusconi, fermo restando che non gli do la fiducia, io e Renzi siamo d'accordo che, per l'amore di Dio, ci occuperemo e lavoreremo insieme per le riforme costituzionali, le riforme elettorali, le riforme fiscali, le riforme economiche, le riforme in materia di lavoro, le riforme in materia di giustizia e per tutto, e anche, soprattutto anche per quel che è il conflitto di interesse, nel senso che voglio un po' di spazio ancora in più perché sono il partito maggiore. Allora, questo è il programma. Tu lo dici giusto. Vabbè, voglio dire, mo scemo non so, ha detto che i due partiti maggiori, ha detto i due partiti maggiori, ha detto i due partiti maggiori devono avere maggiore spazio in televisione della campagna elettorale, o non l'ho capito io? Non l'ho capito io. Lo credo bene anche. Allora, la vedo male con l'Italia dei Valori, quello vuole spazzare via i piccoli partiti di Berlusconi. Ci ho premesso, prendo atto che c'è un equivoco e anche un'ipocrisia e anche un po' una truffa di fondo in questo governo che sta nascendo. Cioè si voterà con dei partiti che voteranno la fiducia, ma si governerà con altri partiti e altri gruppi parlamentari. Quindi questo è il governo Berlusconi attraverso Renzi, che è la sua metà degli anni, quindi è lui proiettato in avanti, è il suo braccio destro. Io nel mio piccolo, con i miei limiti, con tutti gli errori che ho fatto, per l'amore di Dio, Italia dei Valori, penso che sia necessario ricostruire una forza alternativa di centrosinistra, perché quel che si sta facendo adesso è un berlusconiano di ritorno. In questo senso, alle prossime europee rilancio, per quanto mi riguarda, l'Italia dei Valori e anche la mia candidatura, ma soprattutto rilancio la necessità di una ricostruzione di un centrosinistra unitario in cui sì il sistema bipolare, ma il sistema bipolare in cui non ci si mette insieme in un accordo contro natura, in una coalizione contro natura. E io mi auguro che già Chiamparino, che è persona che ha saputo fare il sindaco, che ha saputo fare molto la politica e che mi auguro si candidi in Piemonte, dove si andrà a votare, parta lui, perché è il primo che deve partire, mica per qualcosa, parta lui a ricostruire un centrosinistra che sia vestito nello stesso modo. In Piemonte deve partire in Piemonte. Okay. Non vorrei un centrosinistra che sia vestito mezzo in un modo, mezzo maschio e mezzo femmina.